Bentornati in questa nuova avventura. Sono con i miei amici cercatori di miniere. Ci troviamo vicino al Molinetto delle Acroda a Treviso. Seguiteci. Oggi esploreremo la miniera del Cison a Molinetto, in provincia di Treviso. Per decenni qui si raccolse la lignite, un tipo di carbon fossile risalente a circa 12 milioni di anni fa. Sì, perché qui era laguna e il carbone e la lignite non è altro alberi e rami sepolti. Cosa succedeva? La laguna faceva affondare le piante e con il fango ed il sale del mare faceva da protezione, creando così questo minerale carbon fossile. E poi i minatori andavano a ricercare all'interno della montagna. I primi a mettere piede qui sono gli austriaci, che nel 1866 arrivano qui per estrarre carbone che necessitava per il fronte che si avvicinava al primo periodo bellico. Ora attraversiamo il piccolo torrente e dovremo trovare la miniera. C'è già l'entrata alla miniera. Guardate che fantastica concrezione abbiamo incontrato a pochi metri appena entrati. Questa concrezione è fatta tutta di bicarbonato di calcio e nel gergo speleologico vengono chiamate le pozze. Guardate che meraviglia! Sembrano le scale di una navata, bellissime. Proseguiamo. La miniera è scavata su questo primo tratto su arenaria. Le pareti si sono tutte concrezionate, sono diventate bianchissime, brillano. Abbiamo trovato dei pezzi di lignite. Come si può notare, la lignite conserva molto chiaramente ancora i tratti del legno. Si vedono ancora le venature. Un altro pezzo di lignite, si vede lo strato nero. E nel 1936 la Carbon Sarda arriva qui, fa dei sondaggi e trovano le risorse carbonifere. Fu una delle fasi più consistenti della miniera.
con la fine della seconda guerra mondiale non conveniva più estrarre carbone, cambiavano i mercati e iniziava ad arrivare il petrolio. Questa lignite, questo legno ha circa 12 milioni di anni, il che non è poco. Ciò nonostante, guardate, conserva ancora flessibilità come un legno recente, diciamo. È incredibile, è conservato veramente molto molto bene. Guardate, è ancora flessibile, incredibile. Mai visto una roba così. Guarda. Purtroppo una frana impedisce il nostro proseguimento della galleria e dobbiamo così fare il ritorno. E niente, se venite portate rispetto a questi luoghi che sono bellissimi da vedere.